Signore e signori, Leonello da Campello Porricelli, per vincere qualcosa, devo mettere il 10 io Perché il 10 non è per quelli che hanno i piedi buoni, è per quelli che hanno le valle Hai capito? Sì? Eh, bravo, questo ci stava bene Hai capito? Sì, Porricelli Lascia lo fa a sto ombrello Un ombrello Comunque, devo ricordare una cosa Campione d'Italia E' mezzo metro l'acqua perché per toccatunico Io caro, vedo carpelli a cesto